Il Sistema Solare Il Sistema Solare Il Sistema Solare Il tuo corpo è composto da 10 quadrlioni di cellule Vabbè Quanto sono 10 quadrlioni di cellule Scudota un attimo Da 10 quadrlioni di cellule E 100 quadrilioni di batteri Si sono più batteri che cellule Sono un condominio Un cousing di batteri Comunque i batteri sono fondamentali Senza batteri non ci sarebbe la fermentazione, non ci sarebbe la depurazione delle acque Non ci sarebbe la decomposizione dei rifiuti organici Senza i batteri staresti sommersi da un mare di merda E senza fermentazione, scusa, non ci sarebbe neanche lo yogurt? Ehm, sì, la pizza, la birra, la morettona, il dolcetto d'alba BATTERI, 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 BATTERI Se non ci fossero, sarebbero un pianeta di merda Il viaggio libero e scientifico che vi racconterà di Animali, piante, universo Beh, mi sembra che ci siamo, partiamo! BATTERI, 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 BATTERI BATTERI, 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 BATTERI BATTERI, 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 B Grazie a tutti Grazie a tutti